Capitolo 7. Il return of investment sui programmi di fedeltà. Il video è narrato da Luna, la nostra intelligenza artificiale. Ed ora ci domandiamo in che modo possiamo tenere sotto controllo le Fidelity Card, proprio volendo considerare questo aspetto molto importante, dato dai possibili scenari futuri e dalla crescita importante che ci sarà. Possiamo rispondere a questa domanda partendo da una tavola che vogliamo leggere insieme. Eccola! In questa intervista, fatta a tutti quegli operatori del mondo B2B e B2C, come già visto in precedenza, emerge che il 95% degli intervistati dichiara che i programmi di loyalty portano sicuramente a delle crescite, risposta banale, ma in ogni caso plebiscitaria. Nel 60% invece dei casi si afferma che coloro che sono oggetto di programmi di fidelizzazione spendono effettivamente da 2 a 3 volte rispetto agli acquisti definiti normali, relativi alla spesa media. Il cluster più piccolo, ed in ogni caso misurato al 23%, afferma che gli acquisti dei clienti soggetti a programmi di fidelizzazione ammontano ad almeno 4 volte rispetto al normale fattore spesa. Concentriamoci quindi su questo dato e vediamo che, in modo esponenziale, se abbiamo a disposizione un programma di fidelizzazione importante, strutturato e che rappresenti una reale interazione con i propri utenti o clienti, che agganci veramente i propri utenti o clienti e li faccia sentire al centro dell'attenzione, che li faccia realmente interagire con la nostra organizzazione, il tutto sappiamo che porta a delle crescite non riscontrabili altrimenti e che avvalorano quindi il direzionare investimenti su questo tipo di strumenti. Rispetto alle aziende intervistate, solo un quarto si presume sia in linea con questo tipo di attività e parliamo di aziende importanti ed in ogni caso è estremamente difficoltoso misurare tali fenomeni. Questo non significa che non si debba andare in questa direzione e per questo è giusto che ogni imprenditore si ponga 3 principali quesiti. Sto investendo il giusto per stare al passo con il mercato? Perché sappiamo che la digitalizzazione porterà sempre di più verso quella direzione e perché sappiamo che la digitalizzazione porterà sempre più verso i grandi marketplace. Quindi, l'unica alternativa per non essere o inglobati dai grandi marketplace o per non essere distrutti dal mercato è quello di poter fidelizzare i propri clienti e poterli mantenere in modo stabile, piuttosto che accrescere clienti lentamente a prescindere, poiché, se non abbiamo noi la capacità di fidelizzarlo, sarà sempre un cliente infedele. Tornando quindi alla prima domanda, ossia se sto investendo il giusto per stare al passo con il mercato e sto prevedendo di alzare delle corrette barricate, il tutto è necessario per contrastare un'onda d'urto, che con sempre più intensità cercherà di erodere il nostro business. Sto utilizzando gli strumenti corretti ed al passo con i tempi? È chiaro che più andiamo avanti e più gli strumenti si modernizzano, utilizzano nuove funzionalità. E più si modernizzano ed estendono, tanto più saranno in grado di catturare sia le attenzioni che soprattutto le azioni dei nostri clienti. Chiaro che per farlo devo rispondere molto bene, prima alla domanda numero 1 ed alla numero 2, in quanto di strumenti ce ne sono tanti. Di per sé, la carta fedeltà comunque è uno strumento, solo che pochissimi rappresentano delle vere e proprie ancore che riescono a tenere ferme anche grandi imbarcazioni, ovvero che possano tenere fermi i clienti. Il grosso è però rappresentato da strumenti superati, lo è la Fidelity Card in sé per sé, che non ci portano più nessun valore aggiunto, e quindi arriviamo ad una nuova domanda. Sto investendo in modo mirato? Oppure distribuisco le mie risorse a pioggia su tutti? Cosa significa? Significa quello che abbiamo detto già in precedenza, ossia, se io ho solo la classica, tradizionale, carta fedeltà, ho uno strumento che hanno tutti e che non mi porta nessun valore aggiunto, se dietro non abbiamo agganciato saldamente un programma di vera e propria interazione con il nostro cliente.
Questo ragionamento ci porta ad un'utile domanda successiva, ossia: se non ho dei parametri di riferimento, come posso capire se l'entità degli investimenti che io imprenditore sto mettendo in campo è in linea oppure no? E se esistono dei valori di riferimento sui quali, sempre io come imprenditore, mi possa misurare? Hai un'attività commerciale? Sì. Bene. Aprila anche online tramite noi. Quindi, alla domanda come creare un e-commerce, le risposte sono: non il classico sito e-commerce aperto a tutti, ma un'app personalizzata per la tua attività che tu possa far installare ai tuoi clienti. In questo modo venderai solo a loro, ossia solo a coloro che ti conoscono e l'hanno scaricata, ma fidelizzerai 1 milione di volte di più di uno store aperto a tutti, ma da pubblicizzare. Ricorda che i tuoi clienti fedeli sono i tuoi clienti più importanti. E non devi perderli. Noi proponiamo la nostra soluzione. Un'app che ti consente di fare e-commerce su di una tua piattaforma partendo dai tuoi clienti di tutti i giorni e solo per loro. Come mai una scelta del genere? Se non hai ancora capito, più andremo avanti e più le grandi concentrazioni, sia fisiche che virtuali, saranno troppo forti. Sempre di più si affacceranno altri portali come TikTok o Douyin, dove gli influencer vendono dal vivo articoli di tutti i tipi, utilizzando degli streaming video che si aggiungeranno a YouTube, perché anche Google entrerà prepotentemente nel mondo dell'e-commerce, ma anche agli attuali Amazon e compagni. Come puoi pensare ancora di combattere contro tutte queste grandi piattaforme e con le future che nel tempo arriveranno? L'app ti consentirà tutto in modo smart ed ha tutta una serie di funzioni che, oltre a fornire ai tuoi clienti dei servizi a valore aggiunto, li fidelizzerà, vendita dopo vendita. Curioso di scoprire come creare un e-commerce con la nostra app, E-commerce Evolution? Scopri tutte le sue funzioni.